Buongiorno a tutti amici di Un Sorriso in Più. Ormai il Santo Natale è alle porte e come sempre c'è una grande attesa e tutti lo aspettiamo, grandi e piccini. L'anno scorso purtroppo è passato un po' in sordina, un po' inosservato, per il motivo che tutti conosciamo. Sembra però, e speriamo, che quest'anno vada un po' meglio. Natale è una festa sacra per i cristiani, ma anche una festa di tradizioni e di costumi. E tra le tradizioni ci sono anche i canti della Natività. Ecco allora a presentare oggi qualcuno di questi brani. Il primo brano che vado a interpretare è, come si può dire, è una storiella di Natale. E ora però ve la racconto un pochino così in grandi linee, in modo che potete comprenderla meglio. Allora, cominciamo. Io sono un bambino molto povero, sono un bambino palestinese, povero e orfano. E sto giocando in cortile con i miei giochi e il mio gioco preferito è un tamburello. E alzando gli occhi sulla strada ho visto tanta gente che passava e tutti andavano nella stessa direzione. Io così mi sono lasciato un po' prendere dall'entusiasmo e ho seguito questa gente che andava e cammin facendo ho chiesto: ma dove andiamo, dove andate? E loro ho detto: ma come, non lo sai? È nato un re, il re dei re, e cammina finché siamo arrivati c'era un grande prato con una marea di gente, ma io non vedevo niente, assolutamente niente, perché tutta la gente faceva una muraglia. Però io, siccome sono piccolino, cosa ho fatto? A gomitate, mi sono fatto largo a gomitate e mi sono trovato davanti in prima linea. E ho preso una delusione, perché mi aspettavo un re, hanno detto che è nato un re, mi aspettavo grandi sfarzi, lusso, cavalli, cavalieri, grandi vestiti, le corone, e invece niente di tutto ciò. C'era un uomo, una donna, penso mamma, con in braccio un bambinello e tutti quanti che portavano doni, eccetera. Però io sono povero, non avevo niente, cosa ho fatto? Allora mi sono messo a suonare un pochino il mio tamburello e ho visto che il bambino si è messo a sorridere e mi sorrideva, si capisce che gli piaceva questo movimento e veramente gli piaceva tanto. E appunto lì per lì, quando ho finito, ho detto: caspita, ma tutti quanti portano un dono e io cosa? Allora cosa ho fatto? Ho slacciato il mio cinturino dalla vita e gliel'ho dato a lui. Gliel'ho dato e lui si vedeva che faceva dei salti di gioia sulle ginocchia della mamma, saltellava dalla gioia e ho pensato: così quando sarà un po' più grande potrai suonare anche tu col mio tamburello, tum tu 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 tum tum tum. Ora la canterò. Mi hanno detto param pam pam pam, è nato il re dei re, param pam pam pam. Offrigli ciò che più, param pam pam pam. Hai di prezioso tu, param pam pam pam, ram pam pam pam, ram pam pam pam. In onore al re, param pam pam pam, Cristo Gesù. Oh bambino, param pam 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 pam, son solo un orfano, param pam pam pam, doni non ho dare, param pam pam pam, ma un tamburino che param pam pam pam, ram pam pam pam, ram pam pam pam. Suonerò se vuoi, param pam pam pam, solo per te. Ascoltava param pam pam pam, con
volato a tempo ed io param pam pam pam. Per lui suonai, suonai, param pam pam pam. Come non feci mai, param pam pam pam, ram pam pam pam, ram pam pam pam. Mi sorrise poi, param pam pam pam. Si addormentò, si addormentò. Ora vi faccio una sorpresa. Attenzione, badate bene a quello che canto, state bene attenti soprattutto alla musica. Quando nasce Tonin a Betlem e la notte pareva mezzogiorno, ma le stelle lustre belle se vedete no a così e a ciù lucente gli attacchi a l'immagine dall'Oriente. Da presso se scegliano l'augele cantando da una forma tutta nuova. Pensi grill con gli strill che zomban calla è nato nato, dicevano l'udì e faccia criata. Ora qui arriva la sorpresa. Adesso questa canzone la trasformeremo in una canzone in italiano tra le più famose che conoscete. La sapete anche voi e quindi la cantiamo insieme. Non vi dico il titolo, partiamo? Siete pronti? Tu scendi dalle stelle, o re del cielo, e vieni in una grotta al freddo al gelo, e vieni in una grotta al freddo al gelo. O bambino mio divino, io ti vedo qui a tremar. O Dio beato, a quanto ti costò l'avermi amato, a quanto ti costò l'avermi amato. L'avete riconosciuta? Sì, l'avete cantata? Sì, bravi. Vedete, allora, questa canzone adesso vi svelo perché ho detto che è una sorpresa, perché pochi sanno che questa canzone deriva proprio da una canzone napoletana scritta da Beato Maria Liguori, scritta nel 1600, è diventata una canzone popolare di Natale, ma popolare napoletana. Poi con il tempo è stata trasformata e tradotta in Tu scendi dalle stelle, canzone che tutti conosciamo, tradizionale. Un altro brano di Natale, lo cantiamo insieme perché è famosissimo, sicuramente lo sapete anche voi. Però vi chiedo di chiudere gli occhi, come se fosse un sogno, passeggiare in mezzo a un bosco pieno di neve, con un cavallo che traina la slitta. Noi siamo sulla slitta che attraversiamo questo bosco meraviglioso. Dai allora, salite anche voi sulla slitta e cantiamo insieme. Jingle bell, jingle all the way. Bello andare col cavallo sulla neve bianca. Jingle bell, jingle all the way. Scivolando con la slitta nel silenzio andiamo. Nella notte santa sode da lontano l'eco di campane, din don dan,
canteremo insieme al suon dei campanelli, augurando a tutti un lieto e buon Natale. Jingle bell, jingle all the way, con le briglie tra le mani, tra gli abeti bianchi. Jingle bell, jingle all the way, sa il cavallo dove andare lungo il suo sentiero. Nella notte santa s'ode da lontano l'eco di campane, din don dam. Canteremo insieme al suono dei campanelli, augurando a tutti un lieto e buon Natale. Bene, vi è piaciuta? Avete cantato? Bene. Non mi resta che salutarvi, farvi gli auguri di un buon Natale felice e di un buon anno che ci porti tanta felicità, pace e che sia un anno migliore di quello che abbiamo passato. Tanti saluti, di nuovo auguri dal vostro John, un bacio.